La vita non bisogna solo viverla e punto. La vita va vissuta, viaggiando intensamente in modo continuativo. Solo allora potrete conoscere l'amore, la generosità, il perdono, la gioia, le vette, la modestia, l'estasi, il sorriso, giurarsi amore eterno, l'umanità, la passione, le paure, la pioggia, i viaggi dell'anima, il sole, inginocchiarsi, i solchi dell'anima, l'entusiasmo, il matrimonio, scambiarsi fedi, i deserti, i sogni, il dolore, i colori, i nemici, farsi accarezzare dal bianco velo dell'abito da sposa, d'azzurro cielo con bianche perle e rosso cuore, la luce, le vittorie, il vento, la poesia, l'amore per l'amore, l'amore universale, l'amore della vita, l'amore per la vita, il demonio e sconfiggerlo, la serenità, l'amore per i figli, forse anche a volte l'amore per altre entità, ma ci sta, è la vita, giusto appunto, l'amore per il padre, l'amore per la madre, il respiro, la sofferenza, la parsimonia, il buio, la tolleranza, i pianti, il lavoro, la velocità, il fuoco, le tempeste, la neve, la vera amicizia, la gioia di avere un fratello, una sorella, rispettarli, amarli, gli angeli, l'arcobaleno, la notte, il giorno, l'orizzonte, le rosse rose, la gioia di avere dei nipoti, amarli, i fulmini, i risvegli del cuore, la sensibilità, le ferite, i risvegli dell'anima, il rombo del motore, la diversità, il sound, la creatività, i mari, la sua lente, il rispetto, le sconfitte, lo stupefarsi, la dolcezza, la fratellanza, i poeti e infine, magari, forse, anche il buon Dio.